all'ombra fatta. Quando la mattinata se ne va, un dolon, chissà che mi passa per capo, io non lo faccio, non posso stare saluto manca a capo, perché sapesse, ma, eppure, la marina da bonaccia, le barche stanno sotto a ciondolà, non vi è chi a ramandà, la rizza per la pesca tra le racce, solino stongo guida e sento fa dentro a me un cantà d'arietta antica e sono venne a traccia a mente che pensei ormai perduta. Ah, così me ne va per gli amici passiata cutica quando zita tornevano alla muta a c'infrattava dentro a casa fute. Zitto, non parlevano l'amica contata e che fatica. All'andrasatto la sera è manuta. Allora, ringraziamo Patrizia Stefanelli. In omaggio, un omaggio consegnato da Giuseppe Massaro, un piatto in ceramica realizzato dal maestro Dattoli, il signore con la tamora, raffigurante lo stemma di Schitella. Nella scorsa edizione, tra l'altro. Leggiamo la motivazione della giuria. Manuel Cohen leggerà la motivazione della giuria e poi procediamo con la lettura del testo in italiano. Maria Antonietta di... No, Michelina Menonna. La raccolta, ricca di quadri dai contorni precisi, è risultato di una vocazione e di un talento autentici. Chi legge entra in un universo denso degli odori, degli impasti, dei cibi, il radicchio, il caco, delle fragranze che arrivano dai frutti degli alberi, delle piante di bosco e del sottobosco. È un microcosmo, una couche linguistica e geografica che si muove nella cornice dei luoghi di confine dai quali si nutre la lingua madre di Andreina Trushniak. Ma si dilata nello spazio temporale della rievocazione di persone e cose ricca di affetti e di sfumature nell'avvicendarsi delle stagioni, nei mutamenti del tempo e della storia. Andreina Trushniak. Prima di arrendersi, piedi gonfi, in scarpe troppo strette, quelle da festa, ancora buone, chissà quanto le aveva pagate. Un incidere lento, a testa bassa, accompagna il bastone, comprato da poco. Abituarsi, quanto brucia, i capelli ben pettinati, la borsettina lucida, la giacca diventata troppo larga, ma sotto braccio ancora ricordi d'amore e di piedi scalzi, leggeri, leggeri, leggeri. Priet kuse podat, nohe otekle, učarijo jah prestistinih, tistih pražnih, šele dobrih. Dva vijadostih je bila placijala. Počasna hoja, sprejnjeno glavo, spremlja palcov, malo tega kupino, se parvast, ki dospeče. La siele pua pocesani, la scienza torbica,
Iopa chierata la prescioca. Papo Pasco, se le spomini na iubesen, anda bosseno he. Lachne, lachne, lachne. Ringraziamo Andreina Trusniak, anche ad Andreina in omaggio consegnato da Marcello Teodonio, un piatto in ceramica realizzato dal maestro Dattoli raffigurante lo stemma di Schitella. Grazie. Eccolo. Grazie. Veramente bene. State con noi e adesso passiamo ai vincitori. Terzo classificato, Paolo Stefan. Nato a Conegliano, laureato in filologia e letteratura italiana all'Università di Venezia, ha pubblicato due monografie, Un giardino di crode disperse, uno studio di addio agli Gonas di Andrea Zanzotto e Luciano Cecchinel, poesia, ecologia, resistenza. Ha firmato la prefazione a Versi vissuti, poesie 1975-1990 di Edith Bruck, edizioni Università di Macerata 2018, ha pubblicato le raccolte poetiche In deserto e frantumi nel 14° quaderno di poesia italiana contemporanea. Nel 2019 ha vinto la 10ª edizione del premio Raduga con la prosa narrativa Fiaba. Lo invitiamo qui vicino a noi, legge la motivazione Marco. L'uso consapevole dei metri e delle strofe e l'accortezza sempre viva alle sonorità fa di Sganga de Cel un ottimo esempio di capacità espressiva. La brama di Azzurro ha un punto di vista, quello della finestra, che è quello di un limite, sposato con una parete, il muro, e che contiene contraddizione e motore del procedere poetico. Lo slancio verso l'azzurritudine di Tracl e la percezione chiara e dolorosa della prigionia, dello scacco, dello smacco. Insieme all'azzurro, il bruno e l'ocra della terra di un quadro di Bosch salgono da una lingua posseduta fino all'ultimo confine, impastata quasi a sangue e a rosso di sangue di Merlot. Paolo Stefan. Allora, leggerà le traduzioni in italiano Anna Maria Curci. Mi sembra l'eco di Tracl che incede infastidito per i prati del nord, dietro a questi colli che non si possono toccare. Questo suono taciuto. Hanno chiuso tutto. Non sanno che sono una vita che vagabonda e tacciono. Mi languidisce tanto l'assillo del futuro, perché ho vissuto l'oggi troppo di recente, medicandomi i cocci del passato, mescolati col ghiaccio che sta saturando le narici del frigo. Una bestemmia, in latino, ammolla ghiaccio e lercio. Sull'assillo antico che mi pulsa in bocca, che mi dà crampi alle radici dei denti, inghiotto una goccia di sangue e di Merlot. La riccia morsegada de l'orer la perdesta al parfum, ya ingaiva l'ort, la cor stropada l'odori che i tase. Me fiaca tanto il pensier del domani, perché in colo vives da massa poc, a medegarme sui toc del passà, insembrati i cogliat che se incrania sulle sgnare del frigo. Una bestemma in latin la desmoia iath e path. Sul pensier vecchio che me bacca in bocca, che me fa scranf dalle radici dei dent, butedon ioth de sangue e de merlot. Allora, in un premio è l'opera originale della tela di Maria Vuoto, un cuscino in pura lana con motivi di righe spighette chiuso da bottoni degli anni 50 e un runner di cotone, lino e seta con decorazioni tipiche della tessitura garganica, consegnato da Cosmo Siani.
Allora andiamo avanti con il secondo classificato, Francesco Indrigo, nato a San Michele al Tagliamento, pubblicato in riviste, antologie, albi e fogli sparsi. Tra le raccolte Matetas, Foraman, Focus, Revox di Tiara, La Bancia, Dagli Peraulis, Pierdudis, vincitore di premi di poesia nazionali ed internazionali, fa parte del gruppo di poesia laboratorio Majakovskij. Manuel Cohn legge la motivazione della giuria. Tradurre in parole il mondo è l'obiettivo dichiarato esplicitamente nella prima e nell'ultima poesia di Francesco Indrigo. Tutto questo viene declinato attraverso la raccolta Forse il Vent con voci e immagini brulicanti di vita. La poesia artigiana, rotina, orologiaia, falciatrice, staffetta, ambulante, bambino sorpreso dalle colombe della pace che si liberano in volo, fiore da caccia a mettersi al servizio di un instancabile procedere intrecciato di senso e canto, a passo di danza, persino di tango, ma sempre con il ritmo del Forlan. Poeta notevole che coniuga natura e cultura, tradizione e contemporaneità, accogliendo nella lingua e nel paesaggio le diversità, le nuove possibilità come quelle eterne, quelle di sempre, dove scrivere è forse ascoltare l'erba che ondeggia il vento. Francesco Indrigo. Una delle poesie in italiano, Maria Antonietta di Sabato. Variazioni d'identità. Bicicletta, catenaccio per mano e il borsone appeso sulle spalle. Il giovane nero insiste a suonare il campanello. Esco per dirgli di lasciar perdere, che non mi occorre nulla. È un senegalese vivace che sorride, gioviale, e si esprime con un friulano di là dell'acqua. Educatamente mi chiede di prendergli qualcosa di quella sua merce scadente. Compro un pacco di calzini e quattro magliette. Come fai a non dare una mano ad un fratello friulano? Bicicletta c'ha denes per me, e sborson picciata alle spalle. Il fantad neri al condura suona il campanello. E vai fuori per dirgli che la si perde, che non mi conventa nulla. Ale un moscardin senegalese, che al rit di gust, e al ciacara un furlan di là da laga. Con buona creanza, a mi domanda se gli ciò gli alc, di che son marcanzie stras. E compri un pack di calzins e quattro maiutis. Come ha fatto a non dargli una mano a un frate furlano?